Adesso facciamo un paio di cover, 6 di Jordi Reynolds del 1958 Buona, roba buona, bella C'è qualcosa da dire? Allora fai a Roblo Allora fai a Roblo Allora fai a Roblo Oh, my dear Allora fai a Roblo Allora fai a Roblo Allora fai a Roblo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.